Buonasera fiocchettini. Marica, vieni che dobbiamo creare lo slime. Allora, abbiamo questa valigetta e dentro questa valigetta abbiamo trovato questo tipo di specie di pongo con questa bustina argentata che non sappiamo che cosa sia. Adesso vediamo che cosa combiniamo. E dentro c'erano anche questi due coltellini. Adesso io voglio farvi... usiamo il coltellino. Io. Vogliamo farvi vedere una cosa, che con questo tipo di slime si può creare dei marshmallow. È vero. Facendo due serpentini. No, così no, non voglio fare i marshmallow. Tu fai il tuo, io faccio il mio. Però devo vedere le istruzioni. Allora, vediamo. Facciamo dei serpentini. Tu fai il tuo, io faccio il mio. Poi tagliamo. Allora, devo prendere... E vengono dei bei marshmallow. Però non sono da mangiare. È vero. Così che... Però già mamma, questo qua non è un marshmallow. Questi marshmallow li si mettono nella valigetta, si chiude e rimangono belli freschi, diciamo, così che non si seccano. Allora, e la può portare in giro e giocare. A me serve un cerchio. Se no, si possono anche, adesso questi si sono mischiati, volendo, fa tutto colorato. Vieni qua sopra la... Un attimo, devo prendere un cucchiaio. Guarda, gli do le scolacciate. A me serve un cerchio arancio, cioè un cerchio. Si possono fare tanti giochini con questo slime, però dobbiamo capire che cos'è questa bustina. Tu intanto parla con i nostri amici. Fiocchetti, è scritto questo. Arrivo. Vieni qua. Se non siete ancora iscritti a questo canale, iscrivetevi subito. Attivando Sì, la campanellina. è il nostro primo video, quindi siamo un po' imbranate. Però la prossima volta faremo il video con le colle se mia mamma e mio papà me lo vogliono comprare. Ovviamente quando ci sono i soldini, Esatto. Papà, vieni un attimo. Marica, stai facendo il video, non puoi stare, devi parlare con i tuoi amici. Voglio dirmi una cosa, papà. Papà, Devi vieni. parlare con i tuoi amici. Perché? Perché vedi che è il tuo primo video, si vede che è il tuo primo video. Devi... Io faccio delle polpette. Io anch'io le stavo facendo. No, in realtà io sto facendo un'altra cosa. Allora, mi serve poi questo qua, con il coltellino, lo tagliamo a pezzettini. 2 pezzettini. Siamo un po' impedite, si vede. Infatti. Però adesso giochiamo un pochettino e poi vi salutiamo, anche perché doccina e nanna, perché è tardi. Tanto vabbè, domani non si va a scuola. Visto che è domenica. Allora ragazzi, No, sì. non si può. Sì, si può. Io ho fatto una faccia. Questa è Marica. Sei tu quella? Comunque lei è Marica, io sono Roberta. Ci siamo presentate prima? No. Ma che maleducate che siamo. Poi noi faremo dei video spesso, perciò. Sì, appena vediamo se riusciamo a fare tante creazioni. Ma dico non con lo slime, anche con altre cose. Eh sì, Servirebbero mi sa che si stanno un po' annoiando i nostri amici. Comunque noi siamo pazzi. molto. L'altra volta avevo fatto non un video, devo prendere l'acqua. Mi stanno arrivando i messaggi sul telefono, quindi se sentite beep, beep, mannaggia. Sì, mamma. Allora, prendiamo delle palline. Io faccio un fiore. Facciamo No, Eppi no, Eppi. Facciamo il cane. Facciamo l'ultimo lavoretto, poi vi salutiamo, che la No, io non stanchezza devo fare l'ultimo lavoretto, devo fare un altro. che la stanchezza inizia a sentirsi. Allora, Sì, Marica. allora, prendiamo. Non ti posso gridare davanti ai nostri amici, vero?
Allora prendiamo 2 palline, ecco, verdi, Comunque, e le mettiamo. anche se siamo un po' impedite, visto che è il nostro primo video, iscrivetevi al nostro canale, lo stesso, che piano piano impariamo e faremo dei video più belli, anche con il vostro aiuto. Ovviamente ci saranno critiche, però... Allora ragazzi, ci- se voi Aspetta, sto avete- finendo di aspetta, parlare. se voi Cioè, avete se ci aiuti... se voi avete un'altra Un idea, fiorellino. Se se volete voi, dare... se voi avete qualche idea, scrivete qua sotto nei commenti e noi vi diremo, come si chiama? Lo faremo, quello che scrivete voi. Tipo se facciamo un'altra cosa, tipo... Se volete vedere qualcos'altro, ovviamente critiche sì, ma non offese, È vero, offese no. Offese no, perché sennò fate prima a non iscrivervi. Assomiglia a Marica. Gli stessi capelli. Almetti. Comunque, bimbi, no, Bimbi. voi siete i nostri fiocchettini. Ora vi salutiamo. Aspetta. E dai, fai vedere la tua creazione e poi li salutiamo. Che bello, che cos'è? Un attimo. Sembra un pezzo di cacchina. Un attimo. Che bello. Aspetta. Questo. Facciamo il palo della luce. Parlo della luce, no. Facciamo una lampada. Aspettate ragazzi, io ho quasi finito, No, è un fungo un po' alto. Comunque il protagonista di questo video, volete sapere chi è? Happy? Il nostro cane. Vieni qua, vi facciamo vedere il protagonista. 1, 2, 3, eccolo il nostro fiocco, si chiama Happy. E il cognome Bordei. Vi piace? È un maialino. Però questo non è cibo per cani, è slime. Saluta i fiocchettini, vuole scendere. Adesso lo mettiamo giù. Fammelo prendere a me. È Pippo, vieni. Guardatelo, che bello. Dai Marica, finisci la decorazione che poi salutiamo i nostri fiocchettini. Dai. Vuole stare in braccio forse. No, non vuole stare Sì, in vuole braccio. prendere questo, vero? Vuole stare in braccio, vieni. Guardatelo. No, non è da mangiare. Vuoi aiutarci pure tu? Allora, fiocchettini. No, finisci la decorazione. Non è da mangiare, No, vuole mangiare lo slime. No, vuole mangiare lo slime. No, non è da mangiare, veleno, ehi. No, non si mangia. Voleva mangiare il mio funghetto. Si è rimpicciolito, era alto. Come ha fatto a rimpicciolirsi? Era altissimo. Dai, finisci il pasticcino. Guardate il cane. Si è rimpicciolito, era bello alto. Come ha fatto? Ma non è che è magico sto slime. Ora mo si vuole andare a letto pure il fungo. Dai, adesso Marica vi farà vedere, Marica la pazza, vi farà vedere il suo pasticcino e poi vi salutiamo. Che andiamo a fare la doccina e poi a nanna. A nanna per domani a casa. Happy. Dai, fagli vedere. Dai, adesso al 3 vi facciamo vedere la decorazione e poi vi salutiamo. 1, 2, 3. Il pasticcino! Ciao! Ciao fiocchettini, buonanotte! Ciao! Saluta Marica! Ciao dolci fiocchettini! Buonanotte, ciao ciao!